Italialized. Eccoci di nuovo qua. Ciao Fra, nuova puntata di Siso e Spaghetti. Oh, l'emozione proprio. Piangi, hai bisogno dei Tantissimo. fazzoletti. No, che sto pensando un po' all'argomento di oggi. Ok. La Finlandia è famosa per tantissime cose, Mhm. oltre al fattore F, la foresta, Sì, giustamente, altre sì, cose sì. così, anche un po' per, diciamo, la schematicità della popolazione. Mhm. E in questo ci sono dei confini molto ben definiti, secondo me, in molte cose. Sì. E una di queste cose su cui i confini sono molto ben definiti è il fatto del fatto che i finlandesi danno moltissima importanza al tempo per il lavoro e al Mhm. tempo per la vita Mhm. personale. Cioè io qua l'ho percepito proprio in una maniera nettissima. Sì. E questa cosa si ripercuote negativamente o positivamente anche su altri piccoli dettagli della vita quotidiana. Mhm. Per esempio, ti faccio l'esempio classico. Allora, tu stai facendo uno scambio di mail con qualcuno, con un finlandese. Sono le 15:55 del venerdì pomeriggio. Ah beh, lascia ogni speranza. Quando ci sarà la risposta? Lunedì a ora di pranzo. Perfetto, quindi lunedì mattina. Lunedì, martedì. Lunedì, diciamo che siamo ottimisti, risponderà perché così. Quindi vuol dire che venerdì alle 4, perché il turno oppure il lavoro finisce alle 4 in maniera nominale, Mhm. chiudi il computer, c'è il lavoro la conversazione che non è terminata. Non è problema mio, Mhm. si rivede lunedì mattina quando ricomincia ora il lavoro. Adesso siamo entrati in area zona personale. Sì. Questo è un esempio. Sì? Non lo so perché io ho tanti esempi che concordano con quello che dici in mente e tanti anche che contrastano. Io ho visto Dimmene un uno. po'. Io ho colleghi che fanno esattamente così, nel senso loro fanno le loro ore di lavoro come devono fare, poi sì, come dire, una volta che hanno finito quelle non se ne parla più, ma ho anche diversi colleghi che si portano il lavoro a casa nei weekend, le sere, hanno pochissimo tempo libero. Io quello l'ho notato specialmente quando ci sono delle posizioni, per esempio, più sui venditori, oppure quando hai le tue attività, quindi se sei un freelance o quelle cose lì. Ma io l'ho visto anche in tanti insegnanti che hanno il posto fisso, quindi Ah, uno dice, il posto fisso, l'imbuscata. sì, capito, cioè, poi non fai niente, ti adagi. Sì, c'è della gente che fa così, ma c'è anche tanta gente che si porta il lavoro a casa, lo vuole fatto bene, quindi, sai, è difficile. Però in questo è vero, io concordo con quello che hai detto, nel senso che ho notato che i finlandesi tendono a crearsi degli spazi per se stessi nella vita privata. Poi quanto siano grandi questi spazi mi è difficile dirlo, dipende da persona a persona, di situazione a situazione, ma quasi tutti hanno degli hobby, uno o più hobby, che coltivano, sì, nel tempo dell'ozium, insomma, Beh, il praticare uno sport o comunque un hobby è ormai curriculum, cioè diffusissimo, io non sì. conosco praticamente nessuno che non abbia o che vada a correre o che Sì, vada in sì, sì, palestra, no, cioè. quasi tutti, ma no, quasi tutti non lo so, però c'è tantissima gente che ah, si dedica ad uno sport, spesso anche sport di squadra. Mhm. C'hai badato, vabbè, noi abbiamo il calcetto del dopolavoro con gli amici, così, ma ci sono tante squadre anche di sahlu, c'è gente che va a giocare a badminton dopo il lavoro, a squash, Anche vabbè, tennis, sì, sì. il tennis, il padel è Il stato padel, per un padel, anno è stato. padel ha preso voga anche in Italia, tra Ma l'altro. sì, ma lo so, ma È tutti proprio una ma sai cosa, che i mamma mia. calciatori, i vecchi calciatori che non giocano più a calcio, giocano tutti a padel. Sai perché? Eh. Perché a tennis fan più fatica, quindi Esatto, per c'han da quello, per cosa correre. credi? Son Che a tennis d'accordo. devi correre. Sì, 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 sì. E anche a squash devi Sì. correre. Però è vero, ci son tanti sport di squadra, il calcetto, la pallacanestro, la pallavolo. E io ho notato tantissime persone sono molto rigorose, molto gelose, per usare un termine dello spazio personale, quindi Mh-mh.
non c'è santo che tenga, quel momento lì è per me o per la mia, e poi sono loro a decidere, diciamo, come spendere quel tempo. Sì. Però c'è proprio, è uno spazio sacro, non so, e non è solo dopo lavoro sono libero e quindi è normale che faccio cose per me stesso. No, lì c'è proprio una pianificazione studiata, cioè c'è un piano mentale molto ben preciso e una concezione, un godimento diverso di quello spazio lì per Sì, quello che sì, noto è io. vero, hai ragionissima. In quello vedo una pianificazione paragonabile a quella della vita lavorativa. Mm. Ma da un certo punto di vista a me piace questa cosa, perché secondo me è giusto, cioè l'uomo inteso come essere umano non deve essere fatto solo per lavorare, solo per stare sotto pressione, così. Anzi, ti dirò di più, tu avrai notato che se non hai degli spazi liberi, magari a bassa pressione per pensare, anche il tuo lavoro poi ne soffre, cioè rendi di meno, no? E i finlandesi, le società nordiche, comunque, perché penso che anche in Norvegia, Svezia e Danimarca sia bene o male molto simile la cultura. Svezia e Norvegia sì, perché avendoci lavorato insieme ti dico Quindi è che uguale, l'idea è insomma, quella, sì. diciamo, sì, sì. Hanno capito forse che insomma hanno bisogno anche di questi spazi qua. Diametralmente opposta, io ho lavorato a volte, ho avuto degli studenti qua magari statunitensi, e lì poi ovviamente dipende da dove ti trovi. È ovvio che se ti trovi in Minnesota o a Chicago o a Phoenix in Arizona, probabilmente la cultura è un po' diversa, ma perché sono geograficamente di posti diversi, da densità abitativa diversa, urbanizzazione diversa, cultura diversa, va bene. Ma in genere io nella cultura americana, statunitense, ho trovato molto questa cosa di do or die, no? Cioè 24 ore al giorno, pensare al lavoro, alla carriera, fare questo hustling, Mm-hmm. che ogni momento libero lo dedichi, se non all'attività lavorativa primaria, ad avere un side job, un lavoretto, un qualcosa che ti dia un introito in più, E sai e come, così. come penso io sempre che finisca molte volte, anche come si rappresentano loro stessi, che poi a un certo punto Scoppiano, scoppiano. E cosa succede? Che li vedi anche nei film, prendono in alcol mano, sì. oppure il boccettino con le pasticche perché sono stressati e tutto. E Mhm, io c'avevo un relatore di tesi e mhm. lui si è finlandesizzato, nel senso che lui è una delle persone più pacate del mondo, che tra l'altro ce l'ho ancora al nuovo master che sto facendo. Ne Sì. ho pure già fatto un corso con lui, persona squisita, e ne parlavo con lui e mi diceva sì, perché c'è proprio quella concezione della vita che tu sei portato anche da chi ti sta attorno, perché se c'è Ma quell'ambiente. certo, certo, certo. Però poi non è sostenibile, perché a un Mhm. certo punto, cioè, accusi il colpo mentale, Sì. energetico, così. Invece qua, io ti dico, non so tu, ma io mi sono adattato veramente tantissimo al rallentare, cercare, cioè per me l'obiettivo è paradossalmente esattamente l'opposto. Sì. Cioè il mio obiettivo non è fare più cose, ma rallentare in modo da darmi spazio. Esempio stupido, quando faccio i contenuti che pensiamo agli argomenti, oppure penso agli argomenti miei, quelle cose lì, sai quando mi vengono le intuizioni migliori? Quando squassi i piedi nella bacinella dell'acqua calda a casa. Quando rincorro le oche canadesi che hanno appena cagato nel prato dietro Mamma. lasciamo stare, lì faremo una puntata di podcast solo su quello. No, quando Andremo in outdoor a fare le riprese delle oche appena canadesi. aprono, no, diciamo che ci sono gli animalisti, ma appena aprono la caccia, quelle sono le mie prime vittime. Io sono contro la caccia, ma quelle, mamma mia, ho rovinato estati intere, maledette. Però ti dicevo che quando vado per esempio per una passeggiata, a me piace andare almeno una volta al giorno a camminare, e potendolo fare anche delle camminate lunghe, non tutti i giorni mi riesce. In quei momenti lì riesco a sgombrare la testa e lì ho quel momento di creatività. Quindi Mhm. torno a casa e ho bisogno subito, perché io sono old school, quindi ho bisogno del foglio di carta, mi devo annotare le cose, Sì. tutte le idee, poi delle volte non le realizzo. Infatti quello qua c'è Ucco Pisteffi, vabbè. Ah, che faccia che. Ecco, questo è quando apri il mutuo, vedi così. Vado a fare una camminata e mi vengono queste intuizioni, torno a casa e quello è grazie al fatto che non ho la fretta di dover fare qualcosa, Sì. non ho più il pensiero al lavoro oppure quella che è stata l'attività principale, è dedicato a me
e non devo andare a ricercare cose. E secondo me quella è una cosa fantastica Mm, quando devi andare a stimolare la creatività. sì. Quindi non sei più solo un esecutore, ma sei uno che deve muovere il meccanismo Mm. dentro, cioè devi tirare fuori qualcosa. Però se tu, paradossalmente, se tu te lo imponi, se lo pensi attivamente, oggi devo pensare No, fai molta a... più fatica. Cioè, devo Sì, sì, pensare sì. a uno script per un video che devo fare per YouTube, maledizione. Allora, se fai così, a me vengono fuori delle robe forzatissime, si vede poi che non è. Invece delle volte magari vengono lì nel momento meno propizio, non necessariamente quando sono seduto sul trono, però sanno, la camminata, diciamo, quando faccio sport è il Sì, momento sì, sì, migliore. sì. Sì, sì. Ma allora mi stimoli a una riflessione. Non ho una risposta alla domanda successiva, ma come mai secondo te, visto che in Finlandia o nei paesi nordici c'è molto l'abitudine a creare una separazione forse un po' più netta dell'Italia e molto più netta, per esempio, della cultura lavorativa statunitense, tra divertimento nella vita privata, rilassamento, sport, hobby, eccetera, e vita lavorativa, perché secondo te c'è così tanta gente che va in burnout in Finlandia? Perché ce n'è tanta, Tantissimi. tantissima. Ce Come, n'è. come li riconcili questi due fenomeni? Allora, secondo me viene un pochettino, io almeno parlo dei casi che ho visto. Ne ho visti diversi di persone vicine a me che hanno... Io stesso ho sofferto di burnout, eh. Mhm. Anche a me è capitato, devo dire la verità. Ed è una concatenazione di robe, non è mai una causa unica. Beh, certo, Ce n'è una che pesa maggiormente, certo. sempre, che ce l'hai lì. Poi, secondo me, quello che succede in maniera diffusa qua è che ci sono meno valvole di sfogo, per come la vedo io. Mhm. Quindi che le persone, proprio perché sono un po' più meno portate a esternare emozioni, positive o negative, tendono ad accumulare un pochettino. In un contesto magari particolarmente stressante, diciamo a casa tua oppure sul posto di lavoro, hai dei pensieri qualsiasi che O ti dà... fai un lavoro anche particolarmente stressante. Assolutamente sì, magari che non ti piace, magari che ti stanno, cioè fai del lavoro e continuano a buttarti roba sulla scrivania così, Mhm. secondo me anche lì vanno a esasperare quello che è quel contesto lì. Quindi tu parti da una predisposizione in cui tu hai già i cacchi tuoi, Mhm. praticamente, Mhm. e in più continuano a buttare roba dentro, arrivi bersagliato da tante parti e alla fine sbielli. E Sai l'ho che notato indistintamente uomini e donne questo sì, proprio. Non è, sì, sanno sì, sì, no, tutte e assolutamente, due. sono d'accordo. Io concordo con quello che hai detto. Aggiungerei anche un altro fattore che ho notato negli anni. Ehm, io rapporto sempre come studiano gli studenti qui e come ero abituato a studiare io quando ho fatto il liceo, Mhm. l'università, eccetera. Poi io, va bene, a me è sempre abbastanza piaciuto studiare, dipendeva poi dalla materia, ma Non l'avrei mai detto. Quante eh, lauree hai? 12. tante, troppe, Strano. troppe. Eh, però, come dire, forse nella mia generazione io ho riscontrato, nella nostra generazione, più o meno le stesse esperienze così. Cioè noi al liceo e all'università davamo per scontato che, per esempio, studiare o che poi lavorare, quello che è diventato dopo lo studio il mondo del lavoro, fosse una cosa stressante. Cioè noi siamo nati e cresciuti con l'idea che queste attività esercitino uno stress sulla persona. Paradossalmente, questo secondo me ci ha anche un pochettino temprato, ci ha reso più forti, perché io ricordo all'università di aver fatto degli esami che erano delle cose giganti, Dei magari dei mattoni. mattoni, bravissimo, con delle centinaia e centinaia, migliaia di pagine da studiare, talvolta anche di magari materiale difficile, così. Eh, Tu hai studiato in Finlandia, io ho studiato in Finlandia e insegno anche all'università, insomma, il carico di lavoro, adesso non entriamo nel merito No, se questo sia meglio, peggio, così, ma è obiettivo che il carico di lavoro inflitto allo studente, mi viene da dire già inflitto, perché sì. noi veniamo da quella cultura lì, è molto, molto, molto di molte volte inferiore a quello a cui eravamo abituati noi, no? E io ci trovo del positivo e del negativo in entrambi gli atteggiamenti, no? Come sempre. Però una cosa che forse
la nostra cultura un pochettino bacchettona, nozionistica, un po' più rigida pedagogicamente, italiana, una cosa in cui ci ha aiutato è sopportare meglio la pressione, no? Cioè, noi davamo per scontato che devi fare l'esame universitario, certo che c'erano anche gli esami ridicoli, io ricordo di aver fatto l'esame di interazione uomo-macchina all'università, dove ci sedevamo vicino e bene o male facevamo 150-200 persone in aula magna, facevano l'esame insieme, quasi delle cose ridicole, ma quelli erano dei casi isolati. Però questa cosa mi ha insegnato tanto sul valore del lavoro, della fatica, e anche forse a noi italiani ha insegnato un po' anche come trovare dei trucchetti, degli stratagemmi, delle scorciatoie. Banalmente, l'avere il libro sotto il banco in Italia, certo che è scorretto, non fatelo a casa, se andate ancora a scuola, all'università non va bene. Quantomeno non fatevi beccare. Quantomeno, bravo, quantomeno non fatevi beccare. Quindi, certo che è scorretto, però forse ci ha insegnato ad avere delle risorse in più, anche dove non arrivi, magari studiando, impegnandoti così, cerchi sempre di trovare una strada. E invece qua una cosa che manca, poi qui a me una cosa che piace tantissimo è la correttezza, nel senso che qui se ti beccano a barare durante l'esame, il compito in classe, il concorso, te lo fanno nero. Te ne aprono uno di riserva, come secondo me è anche giusto che sia. Però noi abbiamo sopportato, secondo me, un carico di lavoro diverso, noi, ma anche con tutte le critiche che possiamo fare alle nuove generazioni di giovani italiani, che ma si anche, fanno a prescindere, perché quello è il nostro ruolo. Bravo, però anche, insomma, io ho dei parenti in età scolare, ancora vedo che comunque non è che se la passano tanto meglio di come ce la passavamo noi, non è cambiato tanto l'andazzo. E quindi non lo so. Io ho una tesi, e tra l'altro condivisa anche da un amico comune, Rosario. Ne parlavo e ne parlavamo giusto qualche settimana fa, dicevamo: è sicuramente, oggettivamente più facile l'adattamento di un italiano in Finlandia che di un finlandese in Italia come sistema, perché noi veniamo già da delle sfide sotto tanti punti di vista della vita, cioè già parti con il debito più alto, stanno con delle situazioni di non disagio, però nel senso con delle robe da fare, cioè tu devi essere il cazzimma, devi avere insomma, devi avere una certa arrivi qua, il pelo sullo stomaco in certe cose. Poi arrivi qua, io quando mi sono approcciato dopo una laurea appunto con gli elenchi, c'era un mio collega di università che chiamava gli esami elenchi telefonici, perché erano, poi noi, sai, nell'ambito di scienze di laboratorio, tipo devi studiare anatomia, i virus, quelli devi studiarli a memoria, perché è come quando fai le reazioni chimiche, lì non è che puoi stare lì devi impararlo a memoria, appunto. No, le scienze anatomiche, le scienze mediche sono mnemoniche, questo si sa. Poi il punto è che noi, venendo da quella roba lì, io mi approccio per la prima volta alla Finlandia, e all'inizio, quando è il primo impatto, che non è ancora elaborato bene il sistema, perché io ci ho messo anni a imparare il sistema, perché potevo già descrivere il primo impatto, ma poi l'ho voluto conoscere. E ti dico, all'inizio ti sembra di non studiare. Dici, ma cos'è sta roba? Ma questi studiano. E quello è il classico, ancora io da qualcuno, gente, vabbè, che poi non ha neanche terminato le lauree, vabbè, mi viene a dire, ma lì non fanno niente, no? Ho studiato anch'io. Ho detto, sì, però tanto tu non ti sei laureato, dato che non si fa niente. Quindi il punto è che se tu vai già con l'idea, ma tanto qua non si fa niente, così parti già prevenuto. Se tu entri invece nell'ottica di a cosa è finalizzato questo tipo di impostazione. È un tipo di apprendimento diverso, non meglio o peggio, bensì diverso. Quindi noi abbiamo un enorme vantaggio, perché venendo da quello abbiamo una formazione più dura, se vuoi, più pedagogica, cioè più stretta pedagogicamente. Poi vieni qua dove ti sembra più rilassato, ma se tu imposti il tuo modo di essere studente, perché è vero che tu volendo, cioè se il fine è, come da noi, passare l'esame,
ma qua lo passi sempre. Sì, sì, sì. Cioè nel punto qua non è che mi bocciano in Italia puoi anche essere bocciato all'esame, quindi Sì. il punto è È diventato sempre più raro. devo studiare per passare all'esame. Sì. Io qua, quando mi è capitato di andare per esempio a fare una piccola lezione all'università di Turku, ho parlato anche di questa cosa, ho detto ragazzi, voi era di un corso di italiano, se voi venite a studiare italiano, voi non dovete pensare venite a studiare italiano qua per prendere 5 all'esame, perché non è quello il fine. 5 è il 5 è il voto massimo, più alto, 30, sì, sarebbe sì, 30. sì, sì. E quindi proprio l'impostazione, cioè qua se tu vuoi imparare a fare qualcosa, sono cavoli tuoi, perché il punto non sarà mai prendere il pezzo di carta o passare l'esame. Esatto. Cioè, secondo me, questa è la mia esperienza diretta. Vieni responsabilizzato un po' di più, sei meno incanalato in un sistema rigido da dire ok, devi prendere 30, 28, 29 così all'università, ti viene imposta meno pressione esterna, ma ti viene data la possibilità di crearti una motivazione interna. Infatti, grazie perché mi hai lanciato un assist proprio delizioso alla Del Piero, mi verrebbe da dire. Non di Marco che va di moda ultimamente. Vabbè, lasciamo stare. Salutiamo tutti gli interisti. Seguiremo la nazionale mondiale. Ah no, è vero che non ci andiamo. Cacchio. Chi tifiamo? Boh, ne parliamo in un altro podcast. È vero, chi tifiamo? Non lo so, non ho ancora deciso. Sai che ma ci sono tipo le isole Salomone, una cosa del genere? No, le isole Salomone no, ma c'è secondo me Trump le ha già conquistate, o comunque manderà delle... Può darsi. Non lo so. A parte che, ragazzi, lo sai, né, che potremmo anche andare al mondiale se l'Iran non viene. Ma va là. No, mi ha lanciato l'assist perché io quando sono arrivato qui a studiare, anch'io ho avuto la tua stessa reazione. A parte che io ho studiato in un'accademia musicale dove, tra virgolette, l'approccio è diverso, nel senso che poi stringi è quello che sai fare, no? Quello che sai suonare, cantare, come ti sai districare a livello di teoria, come sai usare magari la tecnologia musicale, quindi c'è un saper fare più che un sapere fine a se stesso. Ma per me io faccio applied sciences, per cui a me il fare noi siamo impostati sulla cosa concreta. Perfetto, ma io sono andato incontro, ho attraversato un grande cambiamento da insegnante poi, perché io vengo da una cultura pedagogica, quella italiana, soprattutto quella musicale, classica, ancora saluto tutti gli insegnanti di musica classica italiani, grazie per avermi traumatizzato e aver traumatizzato generazioni di musicisti prima di me, in cui, come ne abbiamo già parlato anche in un'altra puntata, c'è un'impostazione molto ancora positivistica, ottocentesca, no? Devi fare più lavoro per riuscire meglio, se riesci sei bravo, se hai difficoltà vuol dire che non hai talento o non ti impegni, cose che sono falsissime. E invece qua io all'inizio appunto ho incominciato ad insegnare un po' figlio di quella cultura pedagogica lì, poi piano piano ho cominciato a implementare tantissime delle cose che vedevo attorno a me e tramite cui avevano insegnato anche a me, no? Il percorso che io ho fatto qua da studente, e devo dire che mi hanno arricchito molto. Per chi le guarda da fuori e viene da questa cultura di martella, sembrano un po' delle debolezze. Ma voi li fate passare più in cavalleria, gli ha dato una vita più facile agli studenti. Forse sì, per certi versi, però io vedo che paga questo approccio. Ma infatti deve essere sempre qual è il fine? Sì. Cioè il fine è di tu fare il deficiente, insegnante super stretto che tu devi far sentire l'autorità, perché poi alla fine dipende tutto da quello, secondo me. Perché io anche in gruppi sportivi, in altri ambiti, mi è capitato di insegnare a gruppi misti e finlandesi, e ti dico, secondo me lì differenzia il grande conoscitore della materia dal bravo insegnante, sì, il bravo comunicatore, sì, mettila come vuoi, perché alla fine tu devi dire cos'è che sto cercando di fare io? Esatto. Io sto cercando
o concretamente, non solo sulla carta, che questi imparino qualcosa, oppure voglio solo marcare il fatto che io sono superiore a loro, quindi non voglio essere visto come essere messo in difficoltà. Bravo. Perché poi secondo me quello è il punto. Bravo, e anche perché a me piace molto una cosa che la mia mentore, prima come insegnante, poi come collega, supervisore. Ormai ti puoi inventare i termini e dire oggi... Esatto, oggi petalosa. Ma va caghete il petaloso, ma... Sì. Salutiamo tutti i petalosi. Oggi faccio l'ariosto, dai. Quello che metti sugli arrosti. Sì, la rista di maiale. No, ciao, l'insaporitore, buono, quasi. Vabbè, dai, ci stiamo Giochi la sbragando. renna, me lo mettevo su di lei un po' d'ariosto. Ma la mia capa, la mia mentore, mi ha insegnato che invece di relazionarci agli allievi come noi siamo l'insegnante e loro sono gli allievi, quindi netta linea di separazione. Certo che un po' di separazione ci sarà sempre, non puoi essere allo stesso livello degli studenti, rispettare i ruoli, perfetto, però mi ha insegnato a considerarci come dei colleghi che hanno molta più esperienza di loro, no? Quindi non è che noi siamo delle autorità, delle divinità intoccabili, abbiamo sempre ragione, qualunque docente è così, e lo studente non conta niente. No, semplicemente lo studente è molto più indietro in un percorso che abbiamo a nostra volta fatto anche noi. No? Perché devi condividere esperienze e conoscenze. Bravo. Per me, io così insegno, comunque quando mi capita di parlare con un pubblico, io quella è l'impostazione che do, non io sono io e vi faccio vedere che voi non potete... No, io ho un'esperienza, anche quella che stiamo facendo adesso col podcast, non è per insegnare qualcosa, no, per condividere, trasmettere e odiare. Anche, e farci odiare. Esatto. Soprattutto. Niente, siamo finiti a parlare del sistema educativo, quindi vuol dire che qualche volta dobbiamo farci almeno un paio di puntate proprio dedicate, perché anche tanti che ci scrivono nei commenti, che noi ringraziamo, ci hanno manifestato la volontà di sapere un po' di più sul sistema di educazione finlandese. Lo facciamo volentieri. Pausa per dire, chi non si è ancora iscritto al canale, dai ragazzi, c'hai da schiacciare il bottoncino, schiaccia, no? Pensavo dicessi, per coloro che ancora non hanno preso una laurea, io non ci sono di più, di più, ma fai schifo, ma... Sì, non parliamo. Io sto prendendo adesso la terza, complimenti dottore, no? No, dottore, sto pensando se fare il dottorato, poi vediamo, te lo dico tra un paio d'anni, ti decido. Sì, a me fa ridere con queste cose che in Italia uno prende la triennale ed è dottore. Allora a me quella roba lì, anche in ambito di lavoro, no, però non posso parlarne troppo male perché in realtà sono ambienti che a me sono piaciuti, adesso al di là delle lecchinate, però a me che venga imposto il fatto di dare il titolo dottore a uno che ha una laurea anche magistrale, non me ne frega niente. Per me il dottore sono quelli che hanno studiato medicina oppure che hanno fatto il dottorato di qualcosa. Va bene, basta, quindi smettiamola laurea triennale. Io ho fatto la triennale in laboratorio biomedico, dottore. Ho detto, ma sapere una cosa che ho fatto sulla carta della, come si chiama, quella degli aerei, sanno la carta fedeltà. Ah, sì. Mi sono scritto dottore. Che pagliaccio, cazzo. Quindi ti stendono il tappeto rosso per entrare in caso di problemi, il corso BLS l'ho fatto per quel esatto, c'è un dottore in sala, la classica meme di Instagram. Allora, sì, cosa ha studiato? Filologia romanza. Io il corso l'ho fatto ed ero bagnino, per cui un corso di soccorso la scampavi ancora. Ma torniamo, dai, per chiudere la puntata, torniamo brevemente alla separazione tra lavoro e... Perché io guarda che io ho tantissimi colleghi che si fanno dei burnout, un anno sì, un anno no, perché lavorano e poi a un certo punto, capito, vai contro il muro, non ce la fai più, ti scoppia il sistema nervoso ed è bruttissima questa cosa. È un problema che in Finlandia è aumentato tanto negli ultimi anni. Sai cosa credo io? Perché ho notato anche che persone che l'hanno già avuto poi tendono a... sai perché? Sì. Io l'ho vista così, poi la mia conoscenza ovviamente è molto limitata. Hai un ambiente vizioso che ti porta comunque a questa situazione qua, lo lasci, qua c'è il distacco netto, vai fuori magari per 6 mesi, no? Perché c'è il burnout, stai a casa,
imposti la tua vita in maniera totalmente diversa, quindi Sì. non sei più minimamente abituato a nulla, né ai ritmi né al fatto che che ti vengano fatte delle richieste. E il ritorno è traumatico. Ritorni nella stessa identica posizione, Sì. delle volte, anzi spesso lo fanno gradualmente, nel senso lavori 2 giorni, sì, ma quei 2 giorni lì sono i 2 giorni come lavoravi Sì, prima, semplicemente sì. meno giorni, Sì, non è sì. che va gradualmente il numero di attività, quindi secondo me vieni ributtato gradualmente nella stessa Sì, catino, cioè. E poi insomma, qualunque medico di famiglia a cui vai a dire c'è questo problema qua, la prima cosa che ti diranno è cerca di cambiare un po' le abitudini di vita. Quindi se tu non cambi niente, o magari non puoi, perché diciamoci la verità, uno sembra che quando succedono queste cose è perché la persona sia un idiota. Non è così. No, assolutamente. È perché generalmente le circostanze ti forzano in una determinata situazione, in determinati pattern comportamentali da cui non puoi proprio concretamente uscire, perché magari il tuo lavoro prevede determinati compiti, attività, orari e così. Tra l'altro anche cambiare lavoro è un grosso problema, perché è facile dire dall'esterno cambia lavoro così, poi quando ti trovi con le difficoltà di stress, di gestione di questa cosa qua, tu sei già più vulnerabile, più debole, cioè non c'è niente di male a dirlo. Quindi il fatto di aggiungere un passo che può essere molto importante, una decisione molto importante, è più difficile in quel momento lì. E destabilizzante e inquietante, perché tu quando cambi lavoro, come dire, il tuo sistema nervoso lo riconosce come una minaccia, no? Certo. Da dire oddio vado incontro a qualcosa che non so, se non altro questo posto di lavoro in cui sto anche male, ma almeno lo conosco, no? So di cosa so cosa vado incontro. In inglese si dice the devil you know. Ah sì. Quindi di che morte devi morire? Sai di che morte devi morire. E quindi questo crea tanti problemi. Ma io infatti non mi permetto mai di giudicare quelle cose lì. Purtroppo le soluzioni sono molto semplici. Il problema è che la gente spesso non si rende conto di che sforzo possa essere anche una cosa che ai tuoi occhi è banale, invece potrebbe essere pesante in quel contesto lì, in quella situazione lì. Una cosa di cui sono molto grato io al mondo sistema Finlandia è che di questa cosa però se ne parla. Sì. Se ne parla molto apertamente, è un argomento abbastanza, direi, hot nella cultura lavorativa odierna. Nelle ditte mi sembra che sia assolutamente trendy l'argomento well-being at work. Sì. Quindi nel senso non solo la poltroncina comoda, ma anche spesso che vanno a intraprendere delle attività, cioè ti fanno fare una pausa durante l'orario di lavoro per farti fare il corso di yoga. Cioè, mi è capitato di vedere praticamente nelle aziende questa cosa qua. Poi che serva o meno, quello è un altro paio di maniche, però che la gente quantomeno provi a fare qualcosa e non vabbè, il lavoro va fatto. Ma in Italia secondo te c'è questa roba? Cioè, c'è il problema del burnout in Italia? Ma scriveteci in Italia, avete il problema del burnout voi che lavorate, ci scrivete dall'Italia? Sicuramente qualcuno sì. Secondo me dipende dalla filosofia aziendale, e lì si vede anche se un'azienda è buona oppure no, perché se un'azienda tende a sfruttarti in quel posto lì, vuol dire che l'azienda vale poco, cioè proprio come filosofia, come valori etici, perché poi tante parole, ma poi bisogna vedere sono i fatti che contano, certo. Quindi se tu mi rompi le scatole per gli orari, per quelle robe lì, vuol dire che tu stai badando solamente ai numeri e quindi non consideri le persone che ti sostengono l'azienda. No, ti interessa la tabella Excel che ti fai le formule, matematica pura, cioè statistica e basta, finito. E le performance, che poi alla fine è quello che muove le aziende alla fine, perché il fatturato è l'unica cosa che conta. Le altre cose sono secondarie, sempre, a prescindere da quello che ti verrà detto. Tutto il resto è secondario, incluso le persone. Il fatturato è l'unica cosa che conta. Invece ci sono alcune aziende, tra cui anche alcuni esempi, non dico rari, ma comunque particolari in Italia, dove invece c'è proprio un'etica del lavoro, un valore sul lavoratore, cioè che proprio vedi che lì viene prima di tutto, perché quelle sono aziende intelligenti, sanno che la forza lavoro è il motivo per cui poi tu fai il fatturato. Esatto. E lì ti fa capire che quell'azienda lì top. In Italia ho visto anche alcuni esempi, anche grossi. Adesso non faccio nomi, ma ho visto un paio di servizi sulle condizioni di lavoratori. Ebbene, e quindi commendiamo e ci congratuliamo con tali aziende italiane. Mi piacerebbe essere assunto da un'azienda di alcune che non mi vengono anche in Finlandia ne ho viste alcune che hanno la stessa
fanno la stessa politica, hanno la stessa attitudine, lo stesso atteggiamento verso il lavoratore, quindi bene che alcuni posti di lavoro siano così. Va bene, direi che abbiamo già... Sì, siamo andati carica, un po', sì, siamo andati un po' per la tangente, ma ci stanno anche queste puntate qua, un po' più libere. Diteci cosa ne pensate, questo è un argomento importante, ne torneremo sicuramente a parlare. Italialized, Siso e Spaghetti, iscrivetevi. Ciao da Francesco, ciao da Paolo. Ti sei ricordato i nomi, grande. Si è visto? Ciao.